Però non mi puoi venire con quei capelli. Sì, sì, ora mi li tiro bene indietro. Lo faccio subito. Va bene, veloce. Va bene anche se lo faccio alto, lo chignon. Va bene anche alto, basta che togli quei ciuffi. Se hai dell'acqua, mettiti dell'acqua che funge da... Gel. Gel, ok. Hai levato la collana? Sta dentro. Levala. Vabbè, ma non faccio... La vedo, la vedo. A spettacolo non la potresti tenere, la dovresti levare. Ragazzi, dovete imparare ad essere impeccabili in scena. Non la levo mai nella mia vita. Quando è finito, te la rimetti. Tirati bene la maglia, che non abbia pieghe. Dai, Megan, mezz'ora per pettinarsi, su. Mamma mia, ma come fate poi quando lavorate? Grazie. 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 Grazie.